Non sto più nei bulloni dell'emozione per la corsa a ostacoli di Megarex! Io invece polverizzerò la pista! E io la spenderò a morsi a tempo di record! Non prima che io mi catapulti al traguardo! Hickford non vede l'ora! Ma da dove è spuntata quella ruota? Ti do un piccolo indizio. Finisce con... SILA! Allarmante! Dobbiamo avvisare subito Megarex che quel gorilla fuori di testa ha invaso il tracciato! Ti sballi, Tiger Shark! Lui fa parte del tracciato! Sarà la sfida più grande di sempre per voi! Ma è una sfida! Aspetta, Megarex! Fammi capire bene, sei al comando per un giorno e inviti Crashzilla alla nostra festa! L'ultima volta ci ha quasi demoliti! Già! Non è stato grandioso? Per questo Crashzilla ora fa parte della squadra! Quello scimmione non ha l'aria di voler fare gioco di squadra! Sì, direi che vuole divorarci le gomme! Ok, ok, vi capisco, ma diamogli una possibilità! Prima di... La gara inizia ora! Vai, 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 vai! Mangiare la mia polvere! Prendo la strada alternativa! Io preferisco la forza dell'acqua! Stavolta ti batteremo, Megarex! L'avvolvere l'ho mangiata io! Velocità d'emergenza! No! Fermata d'emergenza! C'è mancato poco! Oh! Ho la batteria a terra! Ti piace giocare sporco, Megarex? Per Monster Truck tosti ci vuole una sfida tosta! Che cosa siete, furgoncini? Queste gomme le vedrò anche nei miei incubi! Credo che non dovrai aspettare la notte! Guarda! Dovrei lanciare più forte di così per fermare Bigfoot! Fa pazienza! Megarex, doveva essere una corsa a ostacoli! Non l'assalto degli ostacoli! Dovete solo impegnarvi di più! Ma non si sta divertendo nessuno! Io sì! Io mi diverto! Io mi diverto! Io mi diverto! Io non mi divererò! Intendevamo proprio questo all'inizio! Sì, la tua corsa è un mega disastro, Megarex! Basta solo avere delle mega abilità! Vi faccio vedere! Visto? Facile! Forse avete ragione voi, ragazzi! Questa gara è troppo impegnativa! Perfino per me! Il lato positivo è che hai creato la sfida più difficile di sempre! È vero che è troppo difficile affrontandola da soli, ma forse se l'affrontiamo tutti insieme sarà più facile! Hai ragione! Se solo uno di noi taglia il traguardo, vinciamo tutti! Io ci sto! Arrivano le fiamme! Colpisci mi mostro mastica gomme! Ma non è così che riuscirai a fermarti! Dovrei colpire molto più forte! Inizia a essere stanco! Doppio divertimento! Ed è fuori... Combattimento! Ottimo lavoro! Ottimo lavoro! Abbiamo vinto la sfida più tosta e dura! Insieme! Prometto di non fare mai più una cosa del genere! È stato folle, ma la tua sfida ci ha spinto a impegnarci per batterlo! Hai ragione! È stata una gara pazzesca! Chi ha voglia di farlo di nuovo? Sì, come no! Lo ci sono! Lo ci sono! E vai! Bo-bo-bo-bo-bo-bo-bo-bo-bo-shaker! Ben fatto, bo-bo-shaker! Ma ora ti faccio vedere io come si lancia un tronco! Sì! Nuovo record! Non per molto! Pronti a perdere? Guardate come si fa! Rhinomite! Sto a vedere! Ma che problemi hanno? Sana rivalità? Speriamo che resti solo sana! Devi dare tutto se vuoi battere il mitico corno! Ah sì? Allora vedrai di cosa sono capace! Dove hai recuperato quei razzi? Forte, eh? Curia volante! Ehi, così non vale! Hai detto bene, Motosaurus! A Tiger Shark serve il nostro aiuto! E chi meglio di me può prestargli soccorso! Da autopoppa a razzo bomba! Arrivano i rinforzi! Tiger Shark! No! Si è presa tutti i razzi! Attenzione, lì sotto! Wow, dove sono finito? E cos'è quel prisma luccicante? Se solo potessi liberarmi dal fango! Ehi! Ma questo rombo in lontananza! Yuhu! Non temere, mio feroce amico dei mani! Fai malarma qui per fare quello per cui è nata! Shhh! Forse dovremmo festeggiare dopo che mi avrai liberato! E perché? Perché credo che abbiamo compagnia! Allora non c'è tempo da perdere! Ah! Ti sei ficcata tra l'incudine e il coccodrillo! Fai malarma! Ah! Pensavo che fosse un salvataggio! Ah! No, non incontro di lotta libera! Posso aiutarti io! Ma se non riesci nemmeno a badare a te stesso! È un super predatore in cima alla catena alimentare come me! Feroce, sicuro di sé, distaccato, vince sempre! Forse è anche un tipo simpatico! E questo come dovrebbe aiutarmi? Sto solo cercando di dire che devi essere forte, impavida e sicura di te, come un coccodrillo gigante! Ma io non sono un coccodrillo gigante! No! Sei un monster truck! Hai una sirena! Usala! E sbrigati! Sto affondando nel fango e la cosa mi provoca un prurito pazzesco! Tiger Shark! Non ti lascerò affondare nel pantano! Va bene, cocco, fatti sotto! Go big, go hot wheels! Ora apriamo le danze! Vai, fai Valarm! Puoi farcela! Per farlo in fretta, il prisma di cristallo comincia ad avere uno strano effetto su di me! E' l'ora di un bagno di fango! Oh, se solo gangster potesse sentirmi! Ehi là! Fai Valarm! Dammi una ruota ora! Eccomi, arrivo! Cerca di aggrapparti a questo tronco! Funziona! Funziona! Eccoli! Sei andata in missione di soccorso senza di me? Sono io l'esperta di situazioni al limite! Guardate! Tiger Shark sta brillando proprio come il prisma di cristallo! Tiger Shark! Cosa ha fatto quel fango alle tue ruote? È spaziale! Una furia da quattro a sei ruote? Sei ruote matrici! Dove credi di andare? Ecco appunto! Sei stata davvero super, Fai Valarm! Come hai fatto per mille rampe? Facile, gangster! Ho dovuto essere forte, impavida e sicura di me! Proprio come un famelico predatore gigante! Sei stata una vera furia! Anch'io vorrei tentare tanto delle ruote così! Tanto da vedertela con il coccodrillo gigante! No! Va bene così! Per ora! Reggetevi forte, bestioni! Ragazzi, mi sta venendo il mal di cofano e la partita non è nemmeno iniziata! Il mio muso è duro come la roccia! Un attimo! Ora gli do io un bel colpo di pinna! Non serve, Tiger Shark! Abbiamo già abbastanza masse! Ehi, Martello! Ti aveva detto che eravamo a posto! Ma così è ancora meglio! Grandi ruote! Grande vittoria! Io sono con te, Tiger Shark! E iniziamo! Non ci vediamo! Ci sono! Gol! Sì! Woohoo! Vi stiamo schiacciando! Ancora qualche tiro ben assestato e la tua gomma si staccherà alla grande, Demo Derby! Puoi contarci! Va bene, ragazzi, riprendiamoci! Difesa, teniamo quella gomma sospesa! Attacco, schiacciate, dribblate! Fate a pezzi il bersaglio! Tim Nemo! Guarda, impara! Vincere e distruggere! Qualcuno fermi Demo Derby! Fai ballarmi in azione! Dietro di te, Demo Derby! Passamelo! Spendo io gli ardori! Ma che fai? Massimo massa, fai ballarmi! Ora ci penso io, gangster! Di nuovo? Temete la furia! Un altro punto verso la vittoria! Ok, pesce pagliaccio! Ora ti faccio affondare! Ehi, attento! Sono libero! Sono libero! Moto! Fammi dare un morsa! Sei ruote motrici! Attento, Bigfoot! Gangster si sta avvicinando! Bigfoot, alla tua sinistra! Andrai a picco! Ora arriva il... E vai! Bravo, Bigfoot! Non arrendiamoci! Anch'io voglio giocare! Forza, ragazzi! All'attacco! Te lo passo, Bigfoot! Rhino-Mite! Attento! Distruggiamoli! Rhino-Mite, dove è finito il gioco di squadra? Non lo so, perché non me lo dici tu? Ti prenderò a Marsi! Ah, sì? Grande assist, Motosaurus! Ok, bella mossa, Rhino-Mite! Approfittiamone! E vai! Distruggiamoli! Sì! Boh-boh-boh-boh! Ora tocca a noi! Torraglia! Grandioso! Ci sono! Le faccio gol! Passate il massor a Rhino-Monsters! Ci siamo, ragazzi! Un punto e abbiamo vinto! Mister Unicorno ha avuto fortuna! Ma se riesco a prendere il masso, la vittoria sarà nostra! Digamster-in-Zo! E vai! Qualcuno affondi quello squalo! Troppo tardi, Demo-Derby! È il momento di vincere la partita! Vengo a distruggerti! Cosa? Con due ruote nuove di zecca, questo è il meglio che sai fare! Fatevi sotto! Rhino-Mite! Oh, no! Non farai il gol! No! Che stavi dicendo? Sì! Il trofeo è nostro! Sei stato incredibile con quelle ruote ruggenti! Non abbastanza per vincere! Ma un giorno mi vendicherò! Non avremmo vinto senza di te, Rhino-Mite! Sarai la mia prima scelta in ogni squadra! Boh-boh-boh-boom! C'è il fantastico! Che sta combinando quel monster truck infangato? Non lo so, ma sembra uno spazzo! È fangboard! È il nostro nuovo sport preferito e la nostra prossima gara al campo scontri! Ci sono tre fiste e ognuno di voi può scegliere quale percorrere! Sono tutte... Infangate! Gangster! La pista da brividi, la mia preferita, è la più ripida! È un percorso a picco giù dal pendio della montagna! La pista rimbalzo è piena di salti assurdi che vi faranno volare in ogni direzione! E la pista da schianto è piena di ostacoli di ogni tipo che potrebbero mangiare il frantum, il parafango! Motivo per cui non andrò mai sulla pista da schianto! Allora, siete pronti, ragazzi? Il primo che scende vince! E sarò io! Corno contro zanne? Non hai proprio nessuna possibilità! Rhino-Mite! Arriverà per prima il traguardo sulla pista da brividi, Gangster! Volerò sulla pista rimbalzo e ti aspetterò al capolinea! Ci sto! Ba-ba-ba-boom! Ehi! Non è così che mi batterai! Se fai arrabbiare Rhino-Mite ti pecchi le cornate! Ehi! Sta fuori dalla mia corsia! Ma io dovevo andare sulla pista da brividi! Sì! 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 Ehi, attenti! Sì! Sono rimasto l'ultimo! È tutta colpa di Rhino-Mite! Sì! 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 Il funto a tutta velocità! Brava la mega velocità! Attento! La gara non è ancora finita! La gara non è ancora finita? Ti distruggo! Rhino-Mite! Sono un track veloce! La pista da schiazza non fa parte del piano! I piani sono per i dilettanti! Tu sei un monster track! Puoi fare quello che vuoi! Tutto a tranne questo! Vedi solo trovare il tuo babababum! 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 Concentrati, Fai Malarm! Bababah! Arrivano le fiamme! Più che altro così le hai spette! E vai! Arranciamo! Stop! Larga! Vola! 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 Benfut! Arriva la distruzione! Motosaubus moderà il linguaggio! Sì! Siamo incredibili! Il pescino simbione è in testa! Benfut verso la vittoria! Largo, largo, largo! Attenti, vado a fuoco! Forza! Velocità d'emergenza! Va bene! Non sarai una distruttrice, ma di certo hai portato le fiamme! Sì! Ho portato le fiamme e un po' di babababum! La gara di quest'anno è più accesa che mai! Oggi qualcuno di noi avrà un bel vantaggio! Io! Non cosa in fretta! Guardate! Che ci fa qui un cristallo? Benvenuti alla caccia al tesoro di Gangster! Chi distrugge più cristalli vince! Ho le ruote giuste per distruggere! E io ho il corno per farli a pezzi! Mentre voi litigate, io porterò le fiamme! Non cosa in fretta! Mi farà vedere! Buona fortuna! Non vedo l'ora! Ma dove vai? Mega mossa! È molto imbarazzante! Non per me! Vado a prendere il primo cristallo! Troppe chiacchiere! E poca distruzione! Gangster! Che combini? E vai! Devo solo scegliere il momento giusto e sarà mio! Vuoi dire Rhyno mio? No! Mio! Ehi! C'era il mio corno sopra! Nessuno di loro può battermi! È così divertente! Gangster non ci dà nemmeno una possibilità! Quel portiere è mio! No! Lo sbranerò io! Non ci vedo! Non distruggerlo! Sì! Un altro punto per Gangster! Questa caccia al tesoro è facilissima! Non ci credo! Quel simpaticone deve darsi una regolata! Qual è la grande idea, Gangster? Hai perso qualche bullone per caso? Avreste dovuto vedere le vostre facce! Quando vi siete scontrati e schiantati per raggiungere le gemme! E poi le ho prese io! È stato un vero spasso, sì! Gangster, non è uno spasso se non si divertono tutti! E credimi, qui non si sta divertendo proprio nessuno! Ben, questo è sicuro! Potremmo smontargli le candele! Così non ci proverà mai più! Ma ho trovato i cristalli per primo! Perché li hai nascosti tu, Zuccone? Ora la nostra posizione in classifica non può cambiare! Che peccato! Ok, va bene! Mi dispiace di essermi divertito troppo! Ma per fortuna non è ancora finita! C'è un ultimo tesoro che non ho ancora distrutto! Chi lo raggiunge può scalare la classifica! E dov'è? Sul fondo del lago! Non è giusto! I Monster Truck non sanno nuotare! Ma Tiger Shark sì! Temete la furia! È impossibile metterci le gomme sopra senza far scattare la trappola! Ah-ha! Ce l'hai fatta, Tiger Shark! Ah-ha! Il tetracristallo arancione? Oh, quanto vorrei distruggerlo! Mi dispiace, Gangster, ma tocca le mie pizze! Tiger Shark, no! Ah-ha! Ho vinto la caccia al tesoro! Magnifico! Tiger Shark ha vinto e ha anche distrutto l'isola! Sembra un terremoto! Gangster! Dove hai preso quei cristalli? In una grotta spaventosa piena di cartelli che dicevano cose noiose come Ferri, tesoro maledetto! Non rompere i cristalli! Perché rompere i cristalli significa che adesso siamo tutti in grossi guai! Ops! Sì, forse avremmo dovuto smontargli le candele! Dobbiamo trovare un terreno stabile! L'isola potrebbe ignotirci! Boh-boh-boh-boh! Ah-ha! Ah-ha! Dobbiamo arrivare alla base! Ah-ha! Andiamo! Ah-ha! Attenti! Oh-oh! Ah-ha-ha! Cosa dicevi del terreno stabile? Ah-ha! Ah-ha! Ah-ha-ha! Sembra che la montagna ci stia crollando addosso! Oh-oh! Vietra, fronte! Ah! State tutti bene? Stiamo bene! Ma non credo che riusciremo a raggiungervi! Viapriamo la strada buttando giù qualche masso! Rhino-mite! E far crollare il resto della montagna? Non credo proprio! Dove sono tutti gli altri? Aiutateci! Per tutti i bulloni! Eccoli lì! Ehi! Ehi! Sembra che siano nei guai! Vi salveremo! Sì, ci pensiamo noi! Anzi, io! No! È troppo pericoloso! E un salvataggio difficile richiede un esperto! Type Alarm! E io sono un asso nell'assistenza! Qui sopra si traballa! Tieni duro, Bonshaker! Non possiamo raggiungervi, ma possiamo lanciarvi! Aspetta! Cosa? Ehi, frena un attimo! Tiger Shark! Voi trovate un masso abbastanza grande da lanciare sulla piattaforma, mentre noi corriamo lì sotto a prenderli! Oggi la parola! Ci penso io! No! Ci penso io! No! Ci penso io! È meglio che quei due imparino a fare squadra, o resteremo qui ancora a lungo! Oh, peggio! Ci schianteremo in mille pezzi lì sotto, vero, Bonshaker? Bonshaker? Vieni da me! Vieni da me! Di qua! Bonshaker, che stai facendo? Vieni da me! Races, stai indietro! Bilanciamolo! Vieni da me! Vieni da me! Bonshaker, spostati da lì! Ma che ti prende? Io non lo so, ma sta spaventando Bigfoot a morte! Ok, ragazzi, dobbiamo solo tenere il telo ben teso! Da schianto! Da super schianto! Portiamolo nelle distese di fango e rimbalziamo uno contro l'altro! Che ne diresti di salvare prima i nostri amici? Ottima idea! Ma poi le distese di fango! Qui sotto siamo pronti! Siete pronti lì? Più che pronti! Attenti! Tiger Shark? Rhinomite? Sì! Ho detto da questa parte! No! Di qua è meglio! Si può sapere che ti passa per il carburatore! Chiudi quella visci da bocca! Che ti prende? Per cominciare, mi sento minacciato perché sei troppo forte! Beh, e io stavo andando su di giri per quelle super mega ruote che ti ritrovi! Ah sì? Beh, anche il tuo corno non è niente male! Ora come la mettiamo? Non so se dipenda dall'altitudine! Ma mi sembra che voi due siate amici! Amici? Noi? No! Sì? Batti il cinque! Batti il cinque! Ehi, zucconi! Avete intenzione di far schiantare in mille pezzi i nostri amici? O volete darvi una mossa? Via! Buon scelto! Non muoversi! Fai malarma! Dovete sbrigarvi! Ci pensiamo noi, ragazzi! Rhinomite, vai! Attenti! Dove mi trovo? Ce l'abbiamo fatta! Sì, hanno riuscito! Grazie, ragazzi! Chi ha vinto la sfida del terremoto? E a questo che stai pensando? Davvero? Dopo quel super salvataggio? Che ci sono scegliere io? Abbiamo vinto tutti, Tiger Shark! È questo che significa essere amici! Esatto! Per questo è così bello! Ehi, buon shaker! Tu che ne dici? Vieni da me! Buon shaker? Accetto la sfida! Allora!